Presenti anche le regioni, quest'anno è andato in scena un piccolo gemellaggio Liguria-Sicilia con uno show gastronomico in memoria di Frank Sinatra. Occasione tra le altre per far conoscere due appuntamenti musicali in programma quest'estate. Iniziamo con il Sicilia Jazz Festival che avrà luogo a Palermo e poi proseguiamo con un importante tributo a Vincenzo Bellini tra Catania, Taormina e Messina, un antichinterpeta del calibro di Plastico Domingo e Muti.